Or discendiam omai a maggior pieta, già ogni stella cade che saliva, quand'io mi mossi, e il troppo star si vieta. Noi ricidemmo il cerchio all'altra riva, sovra una fonte che bolle e riversa, per un fossato che da lei deriva. Ora, affrontato il tema della fortuna, discendiamo ormai a una pietà maggiore. Già ogni stella che saliva, sorgeva, quando io, Virgilio, mi mossi dal limbo, cade, tramonta. Sono passate 6 ore circa. E lo stare, sostare, troppo ci è vietato, non ci è permesso. Noi recidemmo, troncammo, tagliammo il cerchio verso l'altra riva, lato, sopra a una fonte sorgente che emette bolle e si riversa, cade dentro, attraverso, un fossato che deriva, è stato scavato da lei, dalla fonte. Basta col paradiso, torniamo all'inferno. Insomma, non ci è permesso, ci è vietato, dal poco tempo che abbiamo a disposizione, fermarci a parlare, nonostante che gli argomenti siano importanti, perché è trascorso circa metà giornata dall'inizio del muoversi di Virgilio, dato che viene descritto che le stelle che salivano, quando io mi mossi, sta parlando Virgilio, il sorgere delle stelle, adesso stanno scendendo il tramonto dalle stelle. Mezza giornata intesa come metà di un giorno di 12 ore, quindi 6 ore. Ci apprestiamo a discendere, andare ancora più giù, e più andiamo giù, più aumenta la pietà. Ho già spiegato più volte cosa significhi pietà, citando la definizione che io stesso do nel convivio. Qui ti ripeto solo che in 1.2 dico che m'apparecchiava a sostenere la guerra sì del cammino e sì della pietade. Virgilio mi avvisa che è già trascorsa quindi un quarto della durata di un'intera giornata, intesa come giorno più notte, 6 ore. E cita la fondamentale parola stella, anche se, ricordo, ci troviamo sotto il suolo terrestre e qui non si vede né il cielo né tantomeno le stelle. 1.3 aere senza stelle. Il nostro divieto al fermarci riprende quello della fortuna di pochi versi fa. Necessità la fa essere veloce. Attenzione, non spiego come, ma scrivo che io e Virgilio non è che abbiamo camminato circolarmente per arrivare nel punto diametralmente opposto del cerchio. Non descrivo una circunnavigazione con tanto di ombre che ci passano accanto rotolando pesi, ma scrivo che, siccome era già passato tanto tempo, noi, io col mio corpo, te lo ricordo, e Virgilio, ricidemmo il cerchio all'altra riva, quindi recidemmo, tagliammo, troncammo il cerchio arrivando alla parte opposta. Noi passammo sovra una fonte che bolle e riversa per un fossato che da lei deriva. Il contrasto con il successivo così girammo della lorda pozza grand'arco, che scrivo proprio alla fine di questo canto, ne è ulteriore conferma. Accenno che Virgilio e altre entità, alcune delle quali il corpo non dovrebbero neanche averlo, possono caricarmi con tanto di peso e portarmi da un'altra parte. Sembra incredibile, ma è così. Per fare 2 esempi, 1.34, lo duca, Virgilio, con fatica e con angoscia, volse la testa, ovelli, dite, avea le zanche. E qui sto descrivendo l'ombra di Virgilio che con me vivo, col corpo attaccato al suo collo, sta facendo fatica per arrampicarsi sul pelo del demone dite. E secondo esempio, 2.9, quando l'anima tua dentro dormia, venne una donna e disse, I son Lucia, lasciatemi pigliar costui, io, che dorme. Ella, Lucia, ti tolse, e come il dì fu chiaro, sen venne suso, e io per le sue orme. Qui ti posò. D'altra parte, riva del cerchio, dall'altra parte, riva del cerchio, trovavamo una fonte d'acqua che bolle e quindi che nel suo interno si producono bolle che arrivano in superficie e si riversa giù per un fossato che deriva proprio dal suo riversarsi. Fossato già da solo anticipa la torre e le cinte di mura che incontreremo. L'acqua era buia assai più che persa e noi, in compagnia dell'onde bigie, intrammo giù per una via diversa. In la palude va c'ha nome stige, questo tristo ruscel quando è disceso, al piè delle maligne piagge grigie. L'acqua era buia, scura, molto di più che persa, nerissima,
E noi, io e Virgilio, in compagnia, nello stesso verso, delle onde, corrente, color cenere, entrammo giù, scendemmo attraverso una via diversa. Questo triste ruscello, quando è disceso al piede delle maligne spiagge, afvallamenti, grigie, va dentro, finisce, formando, alla palude che si chiama Stige. Si torna con l'insistere con il concetto della bassezza, dell'oscurità del male e dei suoi colori, ovviamente tutti scuri. In queste due sole terzine compaiono le parole buia, persa, bice, giù, tristo, disceso, pie, maligne, grigie. Il colore perso non è la prima volta che compare, ma qui ha una tonalità ancora più scura. Io e Virgilio, noi, entrammo giù nella zona inferiore in compagnia delle onde, scendemmo insieme a loro, in questa palude che ha nome Stige e che da queste onde bice deriva. L'acqua è di per sé un elemento positivo, fondamentale per la vita sulla Terra, ma negli inferi continua ad avere, perfino lei, perfino l'acqua, una connotazione negativa, sia nel canto precedente in forma di pioggia eterna, maladetta, fredda e greve, sia in questo canto dove in due versi vengono elencati tre colori negativi, buia, persa, bice. Citazione virgiliana lo stesso dell'Eneida. La triste palude dall'onda non amabile e Stige è così detta dalla tristezza. Riguardo al verso intrammo giù per una via diversa, si specifica che questa via porta verso il basso e letteralmente è una via diversa, differente rispetto a quella che porta l'acqua verso il basso. Ti ricordo però che diversa anche il significato di deviata, deforme, disumana. Cerbero in uno sei era fiera, crudele e diversa. Perfino le piagge attraverso le quali scendiamo questo tristo ruscello sono grigie. E io, che di mirare stava inteso, vidi genti fangose in quel pantano, ignude tutte, con sembiante offeso. Queste si percotean non pur con mano, ma con la testa e col petto e coi piedi, troncandosi codenti a brano a brano. E io, che stavo capendo, guardando con attenzione, vidi genti sporche di quel fango in quel pantano, fanghiglia, tutte nude, con il corpo danneggiato. Queste ombre si percuotevano non soltanto con la mano, ma con la testa e col petto e coi piedi, troncandosi, recidendosi in modo netto, coi denti, brandello dopo brandello. Attenzione! Anche in questo canto è presente il verbo intendere. 1-2 intese, intendi e intesa. 1-3 intesi, 1-5 intesi e di nuovo intesi. 1-6 intende e intesi, 1-7 inteso. Tra l'altro qui in un solo verso è presente sia intendere che mirare, cioè porre la massima concentrazione nell'afferrare con l'intelletto ciò che vedo con gli occhi. Una volta discesi, vidi delle genti, ombre, nude, immerse nel fango. Questa è la terza ricorrenza finora dove specifico come le anime dei dannati siano nude. Dopo 1-3, questi sciaurati, che mai non fur vivi, erano ignudi. E la fondamentale, ma quell'anime che eran lasse nude, sempre in 1-3. Ho detto fondamentale in quanto le anime che salgono sulla nave di Caronte sono nude, quindi superano il fiume, anche lì l'acqua intesa in modo negativo, nude. Letteralmente nude significa sprovviste di vestiti, nel loro caso sono sprovviste proprio del corpo. Davanti a Minos ogni anima nuda tutta si confessa, quindi si spoglia anche dal punto di vista allegorico. Con questo vuol dire che tutte le anime che incontrerò nell'inferno saranno nude? No. In 1-4, 1-5 e 1-6 non specifico che siano nude, ma questo non è rilevante, come, per anticipare solo qualche esempio, alcune saranno fiamme, 1-26, di tante fiamme, tutta risplendea l'ottava bolgia. Alcune saranno piante secche, 1-13,
e colse un ramicel da un gran pruno e il tronco suo gridò perché mischiante, mentre altre saranno proprio vestite. 1,23. Egli avean cappe con cappucci bassi. Detto ciò, ci terrò a sottolineare ogni ricorrenza nella quale inserirò il dettaglio che quelle determinate anime saranno nude. Il corpo nudo di queste anime sporche di fango era offeso a brani, dato che se lo troncavano con i denti. Ma non solo, ma si percuotevano anche con più parti del corpo, anche se il corpo non ce l'hanno. In questa terzina ricompaiono i verbi percuotere e troncare. Il primo è nella forma si percotean, esatto richiamo al per forza di poppa, qui petto, percoteansi, delle anime che voltavano pesi che sono così avvicinate a queste descritte nello stesso canto, con l'utilizzo di pressoché gli stessi termini, percotean, percoteansi e poppa, petto. Riguardo al troncare, che qui significa tagliare di netto coi denti dei pezzi del corpo, di ombra, dovrei dire, ma se ogni volta spiego che questi corpi non hanno corpo, non la finiamo più, c'è una ripresa del noi ricidemmo il cerchio all'altra riva, dove il verbo simile continua ad avere sempre un simile significato, che non può essere recidere, quindi camminare intorno fino a raggiungere il punto opposto della circonferenza, ma recidere, troncare, tagliare di netto. A proposito di chi è divorato dall'ira fino a fiaccarsi, non solo c'è il Pluto d'inizio canto, ma c'è anche il Minotauro in 1,12 e quando vide noi, io e Virgilio, se stesso il Minotauro morse, siccome quei cui l'ira dentro fiacca. Qui devo dilungarmi, dato che in questo canto abbiamo fino a poco fa parlato di avari, anche di papi, di pesi, e adesso si parla di fango. In 2,19 tra gli avari incontro un papa che mi dice un mese poco più provai io come pesa, qui pesi, il gran manto papale e qui e papi. A chi dal fango il guarda, qui vidi genti fangose. Che piuma sembran tutte l'altre some. La mia conversione o me fu tarda, ma come fatto fui roman pastore, papa, così scopersi la vita bugiarda. Cioè un papa avaro sta dicendo che si è salvato, arrivando in purgatorio, non in quanto papa, ma in quanto una volta che diventò papa ha scoperto la vita bugiarda e si è convertito. Cioè finalmente troviamo un papa non all'inferno, un papa salvo, ma non in quanto papa, ma in quanto dopo essere diventato papa si è convertito. Questo passo è l'ennesima conferma che colui che fece il gran rifiuto non può essere Celestino V che si rifiutò di continuare a fare il papa dimettendosi, perché quando finalmente trovo un papa in purgatorio, questo mi dice di essersi salvato per essersi convertito dopo essere stato eletto papa. Lo buon maestro disse: figlio, or vedi l'anime di color cui vinse l'ira, e anche vo che tu per certo credi che sotto l'acqua ha gente che sospira e fanno pullular quest'acqua al summo, come l'occhio ti dice che s'aggira. Il buon maestro, colui che insegna, Virgilio, disse: figlio, ora vedi le anime sulle quali l'ira vinse e voglio anche che tu, io, per certo credi, dia per vero, che sotto l'acqua dello Stige ci sono ombre che sospirano e queste fanno pullulare alla sommità superficie dell'acqua. Come ti dice, conferma, l'occhio, ciò che vedi, ovunque che si aggiri, guardi. Dopo che io avevo chiamato Virgilio maestro e lui mi aveva risposto figliuol, per poi spiegarmi chi erano i puniti che spostavano i pesi, adesso mi riferisco a lui di nuovo con maestro e lui mi dice di nuovo chi è punito nel fango e anche sott'acqua, richiamandomi figlio. Questi nel fango che si percuotono e sbranano sono coloro sui quali l'ira vinse, dove ira è soggetto, l'ira vinse. E qui il richiamo a 1,5 è palese, ma solo un punto fu quel che ci vinse, dove anche lì fu il punto soggetto a vincere su di loro.
Come queste persone non si sono controllate sulla vita terrena, così da ombre continuano a percuotersi e troncarsi, immersi nel fango come bestie. Virgilio mi fa un'aggiunta specificando che io creda a ciò che sta dicendo come se fosse una cosa certa, e cioè che l'acqua ha sotto di lei, quindi io non li vedo, ombre che sotto sospirano ed è per questo che l'acqua sopra ha queste bolle sulla sua superficie. Quindi non è per l'eccesso di calore, ma per i sospiri di chi ci sta sotto, per le parole di chi ci sta sotto. Questo vo che tu per certo credi è decisamente più forte del sempre virgiliano or vo che tu sappi innanzi che più andi, che in un peccaro di 1,4. Certo, qui i morti che sospirano sotto l'acqua scurissima non li posso vedere, né tantomeno sentire cosa esattamente dicano. Invece i sospesi che sospirano in 1,4 poi li vedrò e li intenderò a modo mio. Il bollire dell'acqua è confermato visivamente, basta guardarlo ovunque. Piangere significa soffrire, ma qui Virgilio mi dice che la gente che è sott'acqua sospira, quindi non si sta parlando delle ombre vinte dall'ira che si percuotono e troncano nel fango, ma di un altro gruppo. Questa differenza, tra l'altro, detta proprio da Virgilio, che mi assicura di credergli, è già stata affrontata appunto nel canto che riguarda più di tutti Virgilio, sempre 1,4. Non avea pianto, ma che di sospiri, piangere e sospirare in contrapposizione. Che l'aura eterna facean tremare, qui sono sotto acqua emettendo bolle. Fitti nell'imo dicon, tristi fummo, nell'aere dolce che dal sol s'allegra, portando dentro accidioso fummo. Or ci attristiam nella belletta negra, quest'inno si gorgoglian nella strozza, che dir nol posso con parola integra. Sommersi nell'imo, acqua melmosa, dicono le anime, siamo stati tristi nell'aria dolce che si rallegra e illumina dal sole, portando dentro di noi un fumo accidioso, passivo. Ora ci rattristiamo nella pozza negra. Questo inno, cantilena religiosa, si gorgogliano, farfugliano, strozzati dall'acqua nella gola, perché non possono dirlo con parola compiuta, integrale. Dato che io non posso né vederli né sentirli, Virgilio mi assicura per certo che queste anime sott'acqua, oltre a sospirare, si ripetono in eterno che sono stati tristi quando sarebbero potuti essere felici in un posto dove c'è il sole che dà la felicità, allegoricamente Dio che rende beati, portando invece un fumo accidioso. Il primo verso è pressoché la traduzione dell'inizio di Salmi 68,3. Infixus sum in limo. Adesso, in questa condizione, sommersi in quest'acqua scurissima, ci attristiam, in netto contrasto con il s'allegra di poco fa. Dicono in eterno questa frase, ma in realtà non riescono neanche a pronunciarla, dato che, parlando sott'acqua, aprendo la bocca, vengono strozzati dall'acqua che gli entra dentro. Quindi, come si nota empiricamente provando a parlare sott'acqua, non si riesce a dire la parola integra, ma fuoriescono rumori e bolle. Inno sta per cantilena, ma è propriamente il canto sacro religioso, qui infernale. Gorgoglian è una parola dal forte effetto onomatopeico che richiama quel gl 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 di chi prova a parlare sott'acqua. Un canto che inizia e si conclude con parole incomprensibili, solo per chi non riesce a capirle. Adesso è giunto il momento di spiegarti chi siano questi sommersi. Intanto ti faccio notare che li inserisco appositamente anticipando la loro presentazione di un canto per inserirli in questo settimo canto nel quale compare mal dare e mal tenere, ma soprattutto consuma dentro te con la tua rabbia, che chiude il cerchio dell'inizio del canto con la sua fine. Le anime sommerse sono coloro che hanno espresso l'ira nell'eccesso opposto rispetto a quelli che si dimenano nel fango, che con misura nullo. Anche in questo caso è punita la dismisura nel troppo e nel troppo poco. Gli irosi iracondi che in vita non si trattennero continuano a percuotersi e mordersi nel fango.
Gli irosi che troppo trattennero, tenendo, insaccando tutta l'ira al loro interno, continuano a sospirare e la loro ira strozzata continua a essere strozzata dall'acqua che non li fa parlare quando, essendo in essa sommersi, aprono la bocca e gli entra in gola. Nella vita terrena, là dove splende il sole luminoso, portarono dentro di loro un fumo scuro, passivo, accidioso, risultando inerti, adombrandosi, come appunto chi tiene l'ira dentro a sé. E in eterno nell'inferno sono immersi in un'acqua buia assai più che persa. Le loro parole non dette in vita, tenute dentro con l'ira, continuano ad essere soltanto delle bolle d'aria che, raggiunta la superficie, scoppiano e scompaiono. Anche in questo caso non è l'ira in sé ad essere punita, ma i suoi eccessi nel troppo e nel troppo poco. Sul fatto che l'ira in sé non sia sbagliata mi bastano 2 esempi. Il prossimo canto, appunto, dove me la prendo con un dannato e in cambio Virgilio lo collo poi con le braccia a me cinse, baciommi il volto e disse, alma sdegnosa, riferendosi a Filippo Argenti, benedetta colei che in me, si incinse. E l'altro esempio riguarda l'ira di Gesù. Evangelio di Matteo 21:12. Gesù entrò poi nel tempio e scacciò tutti quelli che vi trovò a comprare e a vendere, rovesciò i tavoli dei cambiavalute e le sedie dei venditori di colombe. Sotto l'acqua non ci sono gli accidiosi, ma chi fu vinto dall'ira in un altro modo, quindi non esplodendo ma implodendo. Leggete con attenzione ciò che scrivo, non c'è scritto accidiosi fummo, e cioè noi fummo accidiosi, ma c'è scritto portando dentro accidioso fummo, e cioè noi abbiamo portato dentro all'interno un fumo accidioso. Essere accidioso è letteralmente il fumo. Aristotele nell'Etica 3.12 divide gli irosi in 3 gruppi, uno dei quali è precisamente quello degli amari, che difficilmente si placano e restano lungamente adirati e non s'acquetano se non col passare del tempo e si affliggono internamente, non manifestando l'ira, anzi covandola dentro di sé, nella discrezione infernale, portando dentro accidioso fumo. Altra conferma che questi non siano e non possano essere gli accidiosi è data dal fatto che, se lo fossero, non sarebbe rispettata, in questo unico caso, la scala di gravità speculare che hanno le stesse colpe all'inferno e al purgatorio. Dicendo erroneamente che questi sono gli accidiosi, elencando come siano divisi i dannati dal giudizio di Minos fino alle mura di Dite, con relativa specularità in purgatorio, secondo cerchio e settima cornice, peccator carnali, terzo cerchio e sesta cornice, colpa della gola, quarto cerchio e quinta cornice, avarizia, insieme alla colpa contraria, quinto cerchio in alto e quarta cornice, in inferno color cui vinse l'ira, e invece in purgatorio gli accidiosi. Sempre quinto cerchio in basso e terza cornice, in inferno gli accidiosi e invece in purgatorio gli iracondi. Così, oltre ad aver diviso in purgatorio una colpa che è punita nello stesso modo in inferno, si otterrebbe il risultato che quelli che all'inferno sarebbero gli accidiosi, più vicini a Dite rispetto agli iracondi, in purgatorio diventino più vicini a Dio rispetto agli iracondi. Inoltre in 2.17 l'accidia è descritta come l'amor del bene scemo del suo dover, che descrive male queste anime all'inferno che furono tristi e sono sommerse sott'acqua e da lei strozzate quando provano a parlare. Tra l'altro, quando l'ira vince su qualcuno, è comune usare la metafora del fumo per rappresentarlo, i fumi dell'ira, ha così tanta ira che fuma. Inoltre loro stessi dicono tristi fummo e dentro di loro covava un accidioso fummo. Quindi loro furono tristi e ad essere accidioso il fumo. Spiegare ciò dicendo che loro furono accidiosi e il fumo è triste significa invertire ciò che ho detto. Così girammo della lorda pozza, grand'arco, tra la ripa secca e il mezzo, con gli occhi volti a chi del fango ingozza. Venimmo al piè d'una torre al dasezzo. Così, io e Virgilio, girammo facendo un grande arco, camminando intorno alla pozza, accumulo d'acqua, sporca,
tra la riva secca e la parte mezza bagnata, con gli occhi rivolti verso chi del fango fa scorpacciata. Giungemmo al piede di una torre da ultimo. Insomma, camminammo, questa volta sì circolarmente, grand'arco, intorno alla pozza, stando tra la riva non bagnata e l'acqua, sempre con gli occhi rivolti verso gli iracondi fangosi. Finalmente, da ultimo, arrivammo al piede di una torre. Stavolta sì che è specificato che camminammo intorno, non come il precedente, noi ricidemmo, qui girammo, il cerchio, qui grand'arco, all'altra riva, qui ripa. Gli iracondi immersi, senza pace, nel fango, vengono definiti come coloro che del fango ingozza, dove ingozza significa ingerire in fretta e subire con rabbia a stento contenuta, che, ricordiamo, fa sempre parte del canto dove si è parlato della colpa, cioè che segue il canto nel quale si è parlato della colpa della gola. Dopo, al piè delle maligne piagge grigie, troviamo al piè d'una torre, ma il canto finisce bruscamente con l'introduzione di questo nuovo luogo.